Musica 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 Cioè ha fatto fallo sulla sua stessa squadra Ardellino Gailo Cartellino Gailo Artellino Artellino Gailo Artellino Gailo Artellino Gailo Artellino Gailo Artellino Gailo Finalmente Ho estratto un cartellino Forse perchè è veramente Duro questo fallo Gol Gol Viva i biscotti Non disturbare Mi ha fatto il tunnel a parte No Non sai che invece di rimescia dal fondo ci sarebbe spirito liscia dal fondo? No Ah lo metto! Non ce la fa! Prende! Segue sempre la palla invece che i miei falli incredibili Molto E' un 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 Artellino gallo Rigore! Ma che è? Si ma che linguaggio? Artellino gallo Artellino gallo Guarda gli ho fatto carriera ma non mi hai fischiato, hai visto? Che sieni quelli del gioco Sono proprio sieni quelli Artellino gallo Mi ci metto io e Artellino gallo Adesso sono passati i giocatori, bravo Che sumacche Mamma mia Mi ci metto io e Artellino gallo Ma il computer for Ottenere un artellino gallo Credo Non so se sia possibile Ma credo sia molto difficile Tira un po' in faccia Artellino Gosso No è rosso che ho già provato Ah che peccato Artellino Osso Artellino Osso Stai un po' zitto Stai un po' zitto E poi c'è anche Artellino gallo Si ma che cazzo il punto l'aveva fatto al primo tempo io Stai un po' Stai un po'